per me un Vai, pronti? Si, pronti, sta filmando Ti prendo! Di come ti chiami Di come ti chiami E non me ne corto, mi chiamo Io sono tavolino Tavolo e Sgabello E lui è Sgabello Io non ho questo qua, e questo qua chi è? Cosa è uno scapello? Adesso partiremo con il mio corpo che cambia, il mio corpo che cambia Partiamo? E mette un cappello Partiamo? O partimmo? O partimmo? No, no, mondo musica non ci apprezzerebbe O tre, o due, o uno, vai partimmo Varebbe con l'accompagnamento E lei, e lei Prende la mia mano Mi tolta e giusto lungo viaggio Andiamo lontano Ma dov'è? Ma si è il fatto? Non mi passa, non mi passa Non mi passa, non mi passa No, chi non è venuto? Mi torna Non è il verso? No, chi non è il verso? No, chi non è il verso? Ma che canzone facimmo adesso? No, ma continua così Eh sì, è tutta uguale Tutto uguale, non lo sapevo Allora potremmo fare... Che facimmo? Andiamo all'ospedale Facciamo questa Beh Vai, com'è che faceva?